Il più caro saluto a voi tutti, cari amici della terza pagina, l'Elzeviro della cultura di questa vostra emittente che informa il territorio. In questa edizione della nostra e vostra terza pagina, una nuova produzione ad opera di grandi professionisti. Carlo Lazzari, violino, e Paola Carraro, viola, Anna Maria Pellegrino al violino e Carlo Teodoro al violoncello. Ho volutamente rotto i canoni, se così si può dire, presentandoli a coppia, perché anche nella vita sono due affiatatissime coppie di marito e moglie e hanno dato vita ad Ex Novo, una formazione che ci ha fatto davvero trascorrere un'oretta insieme e sognare. Inizieremo con il quartetto in sol maggiore K156 dei Wolfgang Amadeus Mozart. Appartiene ad un gruppo di 6 quartetti detti i milanesi perché scritti da Mozart a 16 anni durante il suo terzo viaggio in Italia e pensati per essere eseguiti nelle accademie, le riunioni date in onore del giovane compositore dalla nobiltà milanese. Il gusto italiano pervade il copioso ed agile materiale tematico del primo movimento e del minuetto, ma il movimento più interessante è però l'adagio centrale nella tonalità di Mi minore, il cui pathos può ricollegarsi a atmosfera Sturm and Drang che segna una rottura rispetto al gusto italiano. Come secondo brano Luigi Boccherini, celebre violoncellista nato a Lucca nel 1743, fondò il primo quartetto d'archi stabile che si conosca al mondo, di cui si abbia notizia. Il suo quartetto in Mi bemolle maggiore opera 6 numero 3 del 1766 è dedicato a Don Luigi Infante di Spagna. Comincia con un largo in cui la melodia sembra germinare da una profondità abissale, segue un elegante minuetto e come conclusione porta un allegro molto molto brillante. E per concludere Ludwig van Beethoven, che ha composto i 6 quartetti dell'opera 18 tra il 1798 e il 1800, quando trentenne è già compositore affermato. Di questi 6 quartetti, il numero 4 in do minore è l'unico in tonalità minore, come lo era la sonata per pianoforte opera 13, la Patetica, e poi lo saranno il terzo concerto per pianoforte e la quinta sinfonia. Nel primo movimento 2 temi musicali si rincorrono tra loro, non in senso dialettico, ma con effetto distensivo e quasi consolatorio. Ebbene, spazio alla musica. Buon ascolto.
Si conclude così anche questa terza pagina. Abbiamo avuto un grande quartetto di ex novo, Carlo Lazzari e Paola Carraro, Anna Maria Pellegrino e Carlo Teodoro, due coppie, Carlo Lazzari al violino, Paola Carraro alla viola, Anna Maria Pellegrino al violino e Carlo Teodoro al violoncello. A questi grandi professionisti i nostri ringraziamenti e un supplemento di applausi anche da casa.
Grazie per avere avuto fiducia ed averci dato l'opportunità di realizzare queste produzioni che l'Italia intera sta vedendo. Bene, grazie, alla prossima.